Io penso che la vicenda degli anestesisti così com'è andata. Allora, qui nessuno vuole nascondere le cose. Io credo che il Presidente, mi pare, abbia già ipotizzato una data. Di questa vicenda si deve parlare fino in fondo e credo che a questa commissione ci devono essere tutti coloro che ne hanno la titolarità. Io quando ho letto questa lettera, il giorno dopo ho incontrato i rappresentanti degli anestesisti, mi sono sentito dire che li porto al tribunale o alla corte marziale o che zittisco i medici. In realtà ho solo cercato di far parlare i medici, perché in questa condizione, guardate, quando la politica si mette a dire che una cosa è una terapia intensiva o non lo è, fa un esercizio che non è suo. E quindi in questa sede, agli accessi agli atti e alle convocazioni di commissione, in termini regolamentari, per quel che mi riguarda, dovrà essere data risposta puntuale. E così faremo, con tutti coloro che ne hanno il titolo per il ruolo che hanno relativamente a questo aspetto. Legittimamente le organizzazioni sindacali dei medici e dall'altra parte legittimamente coloro che hanno a che fare con loro rispetto a queste regole, che non sono la giunta regionale, la commissione o il consiglio regionale, perché altrimenti facciamo altro. E io capisco che si voglia anche fare altro, è legittimo, però io pretendo che sulle regole e sui ruoli e sulle competenze e sulle responsabilità ci siano tutti coloro che hanno il titolo per poter parlare, perché altrimenti facciamo altro. E io mi auguro che almeno in momenti come questi ci sia rispetto se non altro per i mesi che stiamo attraversando, perché anche andare a raccontare all'opinione pubblica delle cose che sono così, che sono pensate colà e che potrebbero dire così, credo che non vada bene, ma non va bene a nessuno. Ecco, questo è l'unico motivo. Quindi io, per quel che mi riguarda, io sono disponibile, però chiamiamo il sindacato degli anestesisti, chiamiamo le rivendicazioni che il sindacato degli anestesisti fa rispetto a queste regole, chi ha la titolarità, il compito e la responsabilità di applicarle, che non è la commissione, il consiglio regionale o la giunta regionale, perché altrimenti facciamo altro. E io capisco che qualcuno voglia fare altro, lo rispetto, dico, però io non posso consentire che si faccia altro senza entrare nel merito puntuale delle cose. E se una cosa si chiama terapia intensiva non lo stabilisco io, non lo stabilisce lei, non lo stabilisce il Presidente della Commissione, non lo stabilisce il Presidente della Regione. Quindi se discutiamo di queste cose, rispondiamo a coloro che rivendicano delle posizioni e hanno delle opinioni legittime e li facciamo rispondere a quelli che hanno la titolare di dire se quella cosa va bene o non va bene. Perché altrimenti poi ognuno farà le cose che deve fare, dirà quello che deve dire, si assume la responsabilità di quello che deve fare. Io ho grande rispetto. C'è un accesso agli atti, ci sono oggi le terapie intensive, vanno in un altro modo rispetto a ieri, non credo che ci sia. Perché poi guardate, attorno a questa storia, che abbiamo tutti cercato molti legittimamente, di buttarla sul piano politico, allora, se vogliamo proprio vederla con la massima malizia politica possibile, questa poteva essere una cosa, ho sentito di tutto in questi giorni. E ho sentito perfino che qualcuno avrebbe avuto l'interesse ad alterare le condizioni per andare sotto la soglia delle zone rosse, cosa che non sarebbe neanche stata possibile, perché era talmente alta la presenza della terapia intensiva, quindi non capisco in che modo possiamo costruire questi teoremi. Ma questi teoremi vanno fuori. E guardate, la cosa peggiore che succede, io su questo vorrei fare un appello. Stiamo attenti che nel momento in cui dobbiamo darci dei colpi tra di noi, questo non vada a sbattere nei confronti del sistema che lavora. Perché il sistema che lavora non è solo quello che dipingete voi, o alcuni di voi, è anche altro. Questo lo dico con grande rispetto nei confronti del lavoro di tutti e delle cose che si possono dire, per cui si può dire tutto quello che si crede. Però quando dobbiamo affrontare le cose, lo affrontiamo seriamente. Se vogliamo fare altro, facciamo altro, legittimo, ma non potete consentire che oggi chi ha responsabilità del governo in questo momento, in questa particolare emergenza, in questi fatti delicati, non ostacoli l'altro, per l'amor di Dio, ma non prenda quelle posizioni che tendono a difendere il sistema, perché altrimenti mettiamo in discussione un sistema. Perché il numero di posti letto della terapia intensiva non è la competenza del Presidente della Giunta regionale, è una competenza del direttore generale dell'azienda, del direttore sanitario, del capo del dipartimento, di quei signori lì. Quindi lo spirito di questa commissione è conoscere. Io credo che
Se qualcuno è veramente interessato a questo, guardo Moretuzzo perché ne conosco l'onestà intellettuale, so che ha fatto il sindaco e so che credo sia interessato a conoscere queste regole e penso che nemmeno le conosca nei particolari e esca da questa commissione arricchito dello sforzo che la direzione centrale ha fatto e che ringrazio per averlo fatto. Perché ho chiesto che venisse fatta una cosa a prova di stupido, che sono io, in maniera che cerchiamo di capire ogni volta che qualche cittadino ci viene a chiedere perché non ho il medico che sono abituato ad avere fuori di casa, perché questo non sia possibile, se sarà possibile e che a condizioni sarà possibile. Perché quando si parla di una cosa credo che sia importante conoscere le regole. Lo dico a Moretuzzo perché so che la pensa in questo modo. Quindi, Presidente, se lei è d'accordo, senza andare oltre, io lascerei la parola, non so chi, la dottoressa Zammaro ha previsto in maniera che ci possa essere un'illustrazione dettagliata di tutti quelli che parlano di questa cosa e poi non sanno di cosa parlano. Se questa è una discussione politica, ditemi come il governo, il governo non suo, anche se è suo, consigliere Pasolini, ma di quelli che hanno fatto questi attacchi, come il governo può autorizzare il 3 maggio questa cosa. Perché se è politica, allora spiegatemi perché il governo aderisce ad un lavoro che una giunta e una maggioranza di un altro colore sostiene. Siccome io non credo che sia politica, ma allora se non è politica, come il tono della sua interrogazione e le riflessioni conclusive del Presidente della Regione, allora lasciamola ai tecnici la discussione. Isolare degli anziani già in situazioni di disagio, in ambienti angusti come le cabine di una nave, potrebbe portare un danno a queste persone. È un parere che do anche da medico. La senatrice di Forza Italia è anche un ex primario di medicina d'urgenza ed è una delle voci più critiche all'arrivo a Trieste di una nave per ospitare i positivi al Covid delle case di riposo. Eppure il principale sponsor dell'operazione è uno del suo stesso partito, il vicepresidente del Friuli Venezia Giulia, Riccardo Riccardi, che vuole la nave nonostante i costi da ben 1,2 milioni di euro al mese e nonostante in Liguria un traghetto simile che ospita i positivi è stato giudicato inadatto per gli anziani con difficoltà motorie. La compagnia è sempre la stessa, la Grandi Navi Veloci di Gianluigi Aponte, che con MSC, la sua altra compagnia, garantisce importanti commesse per navi da crociera a Fincantieri, il cui amministratore delegato Giuseppe Bono è presidente della Confindustria friulana. La nave Lazzaretto dovrebbe garantire 54 posti subito e fino a 166 fra un mese. Però bisognerebbe trovare una soluzione più umana per queste persone, che non la cabina angusta, cabina di una nave. Gli albergatori della zona hanno messo a disposizione le loro strutture. Ogni camera costerebbe 1.200 euro al mese, molto meno della nave, ma l'azienda sanitaria ha chiesto a Federalberghi il rispetto di una serie di requisiti difficili da garantire in pochi giorni. Spazi per poltrone, letti di ospedale, la possibilità evidentemente che una sedia a rotelle si possa muovere, tutta una serie di cose che evidentemente, se non erano facili da sistemare in una camera di albergo, mi sembrano abbastanza problematici in un traghetto che ha una sua anzianità. Dubbi su cui ora sta ultimando le sue valutazioni anche la Protezione Civile, che non ha ancora dato l'ok alla copertura dei costi necessari a far approdare la nave. L'8 di marzo io ho inviato una mail all'assessore regionale della sanità del Friuli Venezia Giulia. Era chiaro che o noi contagiavamo loro
o loro avrebbero contagiato noi. Lei ha letto questa mail? Certo che l'ho letta, l'ho girata alla direzione centrale, la quale l'ha diramata alla struttura dell'azienda sanitaria, la quale ha fatto dei sopralluoghi. E malgrado questo sostiene il condomino non solo non sono state prese delle contromisure efficaci come dimostrerebbero i contagi, ma loro hanno preso addirittura da internet dei contagi all'interno della Primola. Su questa cosa qua io andrò a fondo ovviamente in quelli che sono i rapporti all'interno della sorveglianza che spetta all'azienda sanitaria.